Giulietta, vieni con me, Giulietta. Un lungo sonno, senza più soffrire. Giulietta! Giulietta, non abbia paura. Guardi il sole tra i rami. Da ieri notte mi sembra che tutto mi manchi. Ho paura che mio marito abbia un'altra donna. Bene arrivati, è l'anniversario del nostro matrimonio. Giulietta, sono 15 anni, cari amici. Sì, grazie. Giulietta, veniva riprendere le bambine, l'abbiamo accompagnata. Ma tuo marito qui non ci sta mai? Gabriella. Chi è Gabriella? Forse siamo in grado di mostrarle quello che desiderava conoscere. Del resto, l'unico modo per amarsi davvero è conoscersi a fondo. Ho sempre immaginato che mio nonno e la ballerina erano scappati con quell'aeroplano del circo. Ho sempre immaginato che sia un'altra donna. Ho sempre immaginato che sia un'altra donna. Ho sempre immaginato che sia un'altra donna. Ciao! L'amore è una religione, Giulietta. Tuo marito è il tuo Dio. Corso, il tuo Dio. C'era un'altra donna. Fatico, per il tuo Dio è un'altra donna. Bocca... C'era un'altra donna. Grazie.